Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. Oggi vorrei riflettere sulla seconda lettura e il Vangelo. Nella seconda lettura, la lettera agli Ebrei, il tema centrale è il tema della fede. E la prima riga ci dà una definizione di che cosa si tratta della fede. Fratelli, la fede è il fondamento di ciò che si spera e prova di ciò che non si vede. In questa definizione abbiamo due parole chiave. La prima parola è il fondamento, cioè una base solida su cui poggiamo la nostra speranza. E la seconda parola è prova. Quando parliamo della prova, non intendiamo una prova scientifica, ma una convinzione interiore data dallo Spirito Santo che ci fa accettare verità al di là dei sensi fisici, cioè una certezza interiore. Abbiamo visto che per fede i nostri antenati sono stati approvati da Dio: Abramo, Sara, Isacco, Giacobbe, Mosè e gli altri. E oggi vorrei fermarmi sul cammino vocazionale, il cammino di fede di Abramo, sicuramente con tante sfide. Vediamo 3 momenti chiave in questo cammino di fede di Abramo. Il primo è la chiamata di Abramo, che Abramo doveva lasciare la sua terra sicuro, senza sapere nemmeno dove andare, solo perché Dio gli aveva chiesto. La sua fede è un atto di abbandono totale alla promessa divina di un'eredità futura, di una terra, di una discendenza. E il secondo momento è la prova della pazienza, che Abramo e Sara vediamo che sono già anziani e non hanno figli, ma credettero ogni speranza umana di Dio per dare loro il figlio. E alla fine abbiamo visto che la promessa si compie con la nascita del figlio della promessa, Isacco. E l'ultimo momento è il momento della prova suprema, il sacrificio di Isacco, che Dio chiede ad Abramo di sacrificare il suo figlio, il figlio della promessa. E abbiamo, anche se questo sembra contraddittorio, Abramo accettò di sacrificare il suo figlio e Dio ha approvato la sua fede, e vediamo che Abramo è il grande modello della fede. Nel Nuovo Testamento, ogni tanto che Gesù voleva guarire, Gesù sempre fa questa domanda: credi tu? E alla fine Gesù dice: va, la tua fede ti ha salvato. E Gesù sottolinea l'importanza della fede come elemento essenziale per il miracolo, ma anche per la nostra salvezza. Come ai tempi di Abramo, la fede è segnata da sfide e ostacoli, ma anche da opportunità di crescita. I missionari hanno evangelizzato tutto il mondo affrontando tante sfide, malattie, clima, morte, eccetera, eccetera, ma alla fine sono riusciti a diffondere il messaggio del Vangelo. Abbiamo oggi le sfide vocazionali, soprattutto per tutti coloro che lasciano la loro terra per venire in Europa o andare dall'Europa a qualsiasi posto. Ci sono sempre le sfide della cultura, della lingua, del contesto. Magari non sei accettato nel nuovo posto, sembra sofferenza, ma queste difficoltà non devono impedire il nostro cammino vocazionale. E nel Vangelo abbiamo tante belle cose che abbiamo sentito nel Vangelo, però vorrei fermarmi nei 2 punti principali. Il primo punto è la vera ricchezza, la questione della ricchezza. Gesù esorta i discepoli: piccolo gregge, non temere, perché Dio ha donato a voi il regno. E Gesù invita a vendere i beni materiali e a fare elemosina per poter accumulare il tesoro nei cieli. Qui il messaggio chiave è che il cuore segue il tesoro.
il vero tesoro è il regno di Dio, non i beni effimeri. La settimana scorsa abbiamo sentito nella prima lettura che tutto è vanità, tutto senza Dio è vanità. E San Francisco d'Assisi è un buon esempio di questa realtà. San Francisco d'Assisi rinunciò a ogni ricchezza materiale e sicurezza mondana per seguire Cristo, povero e crocifisso. Si spogliò dei vestiti paterni. Questo è un segno del distacco totale dal mondo per appartenere soltanto a Dio. Solo Dio basta. E il secondo punto fondamentale è il punto della vigilanza. Siamo proprio qui al discorso escatologico, la fine del mondo. I discepoli devono essere pronti come servi in attesa del padrone. E abbiamo anche sentito la parabola del ladro. La venuta del figlio dell'uomo sarà improvvisa come un ladro. E Don Bosco, San Giovanni Bosco, parla dell'esercizio di buona morte, che era una pratica mensile con cui giovani e salesiani si preparavano spiritualmente a vivere come se fosse l'ultimo giorno della vita. Questo serviva per richiamare il senso della vita eterna e la necessità di essere sempre pronto davanti a Dio. Era un momento di revisione e di proposito per correggere i difetti, rinnovare la confessione e la comunione. Questo non è per avere paura, ma significativa in realtà per vivere bene. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.